Dal gelato al prosecco al formaggio, perché c'è anche questo qui oggi in piazza Valdobbiadene. Noi siamo in compagnia di Terenzio Borga, che è il presidente di Aprolav, l'associazione di produttori di latte del Veneto. Beh, insomma, anche i soggetti del territorio, cosa secondo me fondamentale e importante, credono in un evento del territorio. Beh, credo che questa sia una zona dove il lattiero caseario ha delle tradizioni che sono qualcosa di incredibile. Basta pensare che qua ci sono tantissimi piccoli produttori che trasformano il loro prodotto in azienda, che creano agriturismi, che creano veramente quelle che sono le tipicità della zona. Senza stare a nominarli, comunque danno veramente un lustro al territorio, perché effettivamente hanno piccole potenzialità produttive, ma di una qualità tale che quando vanno alle rassegne, non solamente nostre venete, ma anche nazionali e internazionali, la loro parte la fanno sempre. Quindi non pensiamo a Valdobbiadene solo come prosecco. Vediamolo anche sotto il punto di vista lattiero caseario, perché ci sono aziende molto importanti per produzioni locali e in questo territorio operano due realtà come Soligo e Lattebusche, che danno comunque una potenzialità produttiva molto buona a quello che è il lattiero caseario di questa zona. L'unione fa la forza. Beh, credo che questa qua sia da sempre, diciamo, il detto che funziona sempre, che va sempre, ma credo proprio che qua ci siano capacità proprio imprenditoriali e capacità proprio umane che hanno qualcosa di incredibile. E qui vediamo proprio allo stand dell'Aprolav tante persone che degustano. Quali formaggi avete oggi qui? Beh, qua diciamo che i formaggi tipici di questa zona sono i soliti, ma però poi le tipicità loro le creano proprio loro. Per esempio mi viene in mente il Monte Cesen. Il Monte Cesen sembra una stupidaggine, però alla fine alla rassegna che fanno loro tutti i malghesi partecipano e ricordiamoci che una volta ha vinto addirittura il miglior formaggio di malga a livello nazionale a San Vincent, tanto per farvi capire quanto tengono questi nostri produttori a quelle che sono veramente le loro tipicità. Il Monte Cesena in primis, ma poi naturalmente non le posso nominare perché sono particolarità aziendali e se ne dico una penalizzerei gli altri, ma sono tutti quanti veramente dei ricercatori del gusto che sono qualcosa di incredibile. Valdobbiadene è sempre stata un fiore all'occhiello per la provincia di Treviso sotto questo punto di vista. Anche noi nel nostro settore dobbiamo dire che loro si distinguono. Grazie a Terenzio Borga, presidente di Aprolav. Altra piccola pausa qui dalla Fiera di San Gregorio a Valdobbiadene. Restate con noi, Verde Nord continua.